Moby Dick di Herman Melville. Incipi. Chiamatemi Ismaele. Qualche anno fa, non importa quando esattamente, avendo poco o nulla in tasca, niente in particolare che riuscisse a interessarmi, a terra, pensai di andarmene un po' per mare e vedere la parte acquatica del mondo. Un modo che ho io di combattere la malinconia e di regolare la circolazione. Ogni volta che mi ritrovo sulla bocca una smorfia amara. Ogni volta che nell'anima ho un novembre umido e stillante. Quando mi sorprendo a sostare senza volerlo davanti ai magazzini di casse da morto. O ad accodarmi a tutti i funerali che incontro e soprattutto quando l'ipocondrio riesce a dominarmi tanto solo un robusto principio morale impedirmi di uscire deciso per strada mettermi metodicamente a gettare in terra il cappello alla gente allora mi rendo conto che è tempo di mettermi in mare al più presto. Questo è il mio surrogato della pistola e della pallottola. Con un gran gesto filosofico, Catone si butta sulla spada. Io, zitto zitto, mi imbarco. E non c'è niente di strano. Se soltanto gli uomini lo sapessero, prima o poi quasi tutti nutrono ciascuno a suo modo, su per giù gli stessi miei sentimenti per l'oceano.